Di Gianluca Braschi Dieci inverni I dieci primi, chi se li ricorda inverni più? Soltanto e sempre sono bianche distese immense, Che gli abeti trapungono di verde. Sono quieti declivi e saliscendi, Scale a corda tra un senso e l'altro, Che poi sono gettate via. Fiori di Bach segreti, racchiusi in stanze senza più pareti. Sono storie successe, scancellate a casaccio dal tempo, Che rimpiazza quel che era vero con la sua figura astratta, In cui si perdono innevate strade d'abruzzo, Che il grecale spazza, E degli avelli augusti la paura. Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti.